La tua isoletta rosa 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 non durerà molto contro di me Guarda che cadi, eh! Guarda che ha furia di dire le cose, ci caschi pure lì sotto, Steph Ma chi è che cade? Ma quando vai? Non succederà mai, caravia E muori così prima che inizi la sfida, quindi fai attenzione Il tuo letto tra due minuti non ci sarà più Hai capito? No, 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 Steph, non è così Sai dove siamo? Occhio a non morire nella lava del tuo castello, eh, che conoscendoti, Steph, guarda Potrebbe capitare, è vero Puoi morire anche da solo qui Comunque siamo in delle lucky bedwars Di conseguenza, ci sono le bedwars, quindi dobbiamo difenderci i nostri letti uno contro l'altro Ma abbiamo anche dei lucky block da aprire, quindi doppia particolarità Io però, per ora inizio a fare un po' di commercio Per cercare di avere un pochettino di blocchi Quindi, oro, oro, oro Eh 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 Quanto ci vuole per farlo? Sono già arrivato a casa tua, eh È lento No, io come prima cosa mi voglio proteggere il letto Perché poi penso ad aprire i lucky block con un po' più di serenità Perché non devo pensare subito al letto che viene distrutto Contro Steph non c'è serenità Vediamo se stai già partendo, che non si sa mai Stavo controllando, eh Ha paura la signorina Ma vediamo un pochettino dei bei blocchi, voglio Voglio dei bei blocchi Vediamo chi me li dà Perché Costate troppo E cavolo se costano troppo Vabbè Per ora facciamo Per ora mi accontento di questi Così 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 E poi Facciamo così Devo accontentare di sti blocchi brutti brutti Ma vabbè Ok Allora io mi sono portato il letto E mi metto ad aprire un po' di lucky block Anche io, anche io vado Parto dai veri lucky block Perché se ho fortuna subito Mi danno un enderpello, un piccone E ti rompo Pozioni Non so se utili E poi Ok Una mini armatura Beh, beh, beh Perché sono solo i pantaloni e la chestplate Vabbè Allora Voglio partire anche io da quelli veri lucky E voglio provare anche il veri unlucky Magari nella sfortuna sia fortuna, Steph Non credo Chi mi hai dato? Allora Io vado di lucky block normali Che ti ha dato? Mi ha dato una testa di Steve Beh Ma la metto pure Almeno ti copro la tua brutta faccia O se no Una testa di Wither Penso che sia Wither skeleton skull Vabbè Un po' inquietante Infatti era spooky scary Il nome della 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 chest Quando l'ha aperta Vabbè Vabbè Oddio Tutto bene, Fede? Steph Che succede? Oh no Quello è pericoloso, eh Mi sa che non lo tocco Eh Allora Mi è apparso il lucky block enorme Guarda Brutto Ti scraziato Ti ho visto Sì che ti ho visto Porca Dicevo che è enorme Però se premo la leva Se non ricordo male Questo tipo di cose Fa un disastro Cavolo Non ho armi Aspetta Vado a aprirmi dei lucky block Ok Ma dai Steph Gli è comparso un altro Non ho nulla Che devo fare? Chi mi dà un'arma secondo te? Magari con un po' di gold E un po' di iron In realtà io non ho armi Come non hai armi? No Eh La sposa di diamante 14 di smeraldi Ok Vai via Steph Apri altri lucky block Ok Secondo me Può andare bene Vabbè Ma che sto a fare Ma mi devo anche difendere Da uno così Io comunque Premo le leve E li distruggo Non posso avere C'è lucky più in ventoli Quindi ero tranquillo La base No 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 Ho un buchino nel castello Steph Sì Ma giusto un buchino Perché sono esplosi Quei cosi Solo che non li potevo tenere In base Ok No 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 Uuuuh Armatura per Steph La prigione di lava Ho trovato E neanche il Era il vero unlucky Era uno normale Cioè mi è andato meglio Il vero unlucky del lucky Trovo un piccone E sei morta Ma io ho trovato un botto di fiori Che sicuramente mi saranno utili No? Sì È il momento Evil potion Basta Aiuto Non esplode Non è stata una buona idea Ma hai vinto Ma che è Ah si è esploso Sì No perché io ho bevuto L'evil potion E mi sto avvelenando Ok Ho nausea Vedo tutto storto Non capisco neanche cosa sta succedendo E sono rimasta a mezzo cuore Ok No al momento Guarda Sono ben equipaggiato Ma non trovo un piccone Quindi non trovo il modo Per poterti assaltare Steph a me capita solo TNT Non so che dirti Sono molto arrabbiata Proprio tanto Perché ok Che qui ci sono le cose casuali Heroes potion Bah Vabbè Quella è fortissima Mi bevo tutto quello che trovo Non me ne frega nulla Sono molto arrabbiata Ho trovato una spugna Se non ricordo male La spugna serve Per comprarsi qualcosa Nello shop La ricordo bene Allora Facciamo così Facciamo così Facciamo così Forse me lo sono inventata Ok Allora Questi hanno solo Oro Iron E tutti questi minerali Qua c'erano le cose particolari Sì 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 Uh bello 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 Questo è ottimo Questo è ottimo Io sto fortificando il mio letto In maniera incredibile Questo è ottimo Perché ho trovato una nera Stora e mi sono preso un sacco Un sacco Un sacco E infatti anche la sponge Ti dà l'obsidian L'obsidian Quindi l'obsidiana Davvero? Sì Te ne dà solo tre Quindi non è che sia Chissà Non ho mai trovato io la spugna Però Stai mettendo bedrock In mezzo alle scatole? Sì No Allora mi serve per forza il piccone Di diamante Obsidian Sì obsidian Scusami È un po' Un po' andato No io confondo Come trampoline d'air drop Confondo obsidian e bedrock Non so perché Perché il tuo cervello funziona male Non sono neanche simili come parole Ma il mio cervello va Aspetta Pesce e palla Non mi servono Ok C'era però La canna da pesca Che non è male Magari Poi vediamo Dai Ho appena trovato un sacco di colori Saranno molto utili Queste pozioni invece che sono Lucky potion Vai me le bevo Ho anche le unlucky Se vuoi te le do Ok Aspetta che forse Riscopri nei miei dieci di bedrock Nel caso sono capri tuoi Sto facendo un disastro Assolutamente sì Non capisco più nulla Ora la freghiamo Allora se noi le mettiamo Tipo qua Qua Oh ho trovato anche una torta Poi La torta serviva per qualcosa Lo stesso nello shop Vado Qua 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 Ah ok Che c'è fare Pensavo fossero morti I miei I miei venditori Invece sono uscito dalla parte opposta del castello Ah Quindi sotto a posto Tranquillo Secondo me ci casca Altri tre blocchi Non credo Altri tre blocchi di ossidiana Allora Mi sto proteggendo bene il letto Stef Ho capito che mi serve per forza un piccone di diamante Che hai combinato? Ho sentito una brutta esplosione Eh diciamo che sto sperando che Che non succeda nulla Diciamo così Però Potrebbe Allora sono anche full equipaggiato a livello di armatura Ma io neanche per E stavo riflettendo Che Cioè ma ho visto il lucky block? Se io vado Anzi aspettate aspettate Questo è geniale Questa è geniale Allora bisogna ingegnarsi molto con questo genere di roba Comunque Questa non mi serve Vado lì Qua ho deposito tutto quello che mi fa schifo Ok Tipo così Ok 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 Fere sei morta Fere Io me ne sto andando Cosa? Sto andando via Dove vai? Eh A esplorare il mondo Stef Ma che devi esplorare il mondo? È arrivato il momento che io esplori il mondo Allora Perché non ho più lucky block da aprire Quindi non sono messa così bene Stef E quindi vado ad esplorare il mondo Ok Va bene Fai quello che vuoi Ci sono Allora Ta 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 Ci sono Ok Cos'altro mi può servire? Beh Non mi riconoscerei mai Ho una testa di Steve Quindi non sono più fair Sono appena caduta Perché sono appena caduta? Se avevo tenuto Premuto il tasto per non cadere Odio questo gioco Stef Te lo dico eh Mi dispiace Ogni volta che ci sono i lucky block di mezzo Io odio di più Minecraft Guarda Guarda che qui c'è una bella armatura Ok Anche se solo in iron Ok Non male Stef Non male Stef Vediamo cos'altro posso comprare Vediamo cos'altro posso comprare Allora Tu Cos'altro mi vendi? Eh Un po' di schifezze Non è che siano grandi cose qua eh Beh questa farebbe comodo E ce li ho Ah perfetto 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 Questa la compriamo Ho lanciato soldi in giro E qui Mi farebbe comodo Hai notato che non vendono il piccone di diamante? Sì l'ho notato È fastidioso eh Parecchio parecchio Vero? Sì Allora non ho iron Porca amica Cioè non ho blocchi in questo momento Non ho blocchi E non so neanche dove è Fere Fere dove sei? In giro Ma vicina? Non ti interessa? Sì che mi interessa No non sto venendo da te Non mi interessa la tua sporca e brutta isola Dov'è? Sto andando a prendermi altri lucky block Abbiamo un arco Smettila Tanto sono arrivata Sono arrivata Non mi puoi più fermare Non ho frecce Porca Ti avrei preso? Mi dispiace Allora Mi dispiace Steph che ti sia andata così male Nulla di utile Anzi non mi dispiace per niente Nulla di utile Ok Magari sì Hero potion Vai Oh cavolo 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 No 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 Ok è tutto a posto Tutto a posto Steph Ok Ok No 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 Ragazzi non riesco a trovare qualcosa di utile Non è possibile Questo è strautile Questo è strautile Lo voglio lo voglio Facciamo così Ma me ne vado via Ma devo fare Dammelo dammelo Perché mi dai tutto a meno che è quello che mi serve ok? Ok Cavolo mi abbia distrutto anche il percorso Un po' un problema Ok Un po' un problema Ce l'abbiamo fatta Un po' un problema Allora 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 Cos'è questa? Perfetto Quella che volevo Questo tanto non mi serve Non mi serve minimamente Che stai confabulando Steph? Nulla Allora ok Torno in base Sai cosa ho trovato? Un beacon Sì Che mi dà un botto di ossidiana Steph Interessante Eh sì Eh sì Tieni mercante Finalmente un po' di gioia nella mia vita Ok Io non so ancora che stai facendo O che stai combinando Nulla Tieni a dirtelo Comunque a me sta andando malissimo Cioè una spada in ferro Allora Ti sento Smettila Cosa vuoi? Sento rumori Sei invisibile Porca Posso capire dove sei in base all'arma E mori? Perché mi stai fuocando? Oh Perché mi hai dato fuoco Steph? Brutto maledetto È troppo lento È troppo lento Dove sei? Entro oggi Gioco Entro oggi Mi hai distrutto il letto? Sì Però non ho vita Maledetto Dove sei? Capito? Con le cose sneaky Invisibile come gli infami Dovevi venire a combattermi Faccia a faccia Ok Dove sei? Adesso mi riuscirò Io spio Dove sei? Dove sei? Ah ti stai mettendo l'armatura Quindi sei ancora più visibile In questo momento No Sono nascosto Nelle ombre Dove vai? Pere? Ma dov'è? Pere? Che vuoi? Dove sei? In giro Cioè vedo le iscritte Nelle cavolo di pecore Che non so perché ce li hai in base E non riesco a vedere dove sei tu No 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 Devo tornare a casa Devo tornare a casa nel dubbio Devo tornare a casa nel dubbio Ok Ok Ma c'erano mele dorate qui Io queste le premo Sono troppo curioso Io vado Anche se non è un accidente di piccone Aspetta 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 Dai un accendino Perché non un accendino? Che fai? Io vado a mano Non me frega nulla Faccio tutto a mano Stef Faccio tutto a mano Ma anche se mi guardi Non mi interessa Distruggerò lo stesso il tuo letto E l'ho però distrutto Infame Infame lurido Allora vince chi killa l'altro Ma mi sa che sono un po' meglio equipato Cara Fai schifo Sicura di voler combattere? La tua solita fortuna schifosa Non vuole combattere? Vabbè Io non volevo Cavolo Avesse avuto un accendino Avevo una quantità Spropositata di TNT Avrei potuto fare esplodere tutto Invece no Non è andato bene Allora io ho avuto una fortuna Sua ciata perché E avevo la lucky sword E avevo un lero sword Che tu non hai idea Di che tu aveva Sto spada di diamante Poi sono riuscito A farmi piccone di diamante Perché mi è capitato Del legno E del diamante Quindi è una roba Incredibile a livello di fortuna E avevo mele dorate E la pozione Arrivo Stef Sta cavalcando un cavallo Sì aveva la stella Sarebbe da provare Con altri tipi di Lucky block Sì Sono d'accordo Per avere più varietà Perché comunque Le cose che escono Del lucky block Normali Si conoscono Quindi sarebbe Però sarebbe divertente Quindi fateci sapere Se magari lo volete Rivedere in futuro Con altre versioni Di lucky block Ovviamente anche Altre isole Eccetera eccetera E ci fermiamo così Eccetera eccetera